Ciao a tutti amici del cancro, benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, metafisica, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene, mostrami cancro, tendenze energetiche generali per la seconda parte di luglio 2023. Ok, wow! Amici del cancro, abbiamo la temperanza. Mi dispiace che qua non si vede molto bene. Ve lo lascio così per adesso, dopo lo sposto quando metto i tarocchi. La carta della temperanza è una carta di guarigione, qui viene rappresentata come un angelo, bellissima figura. Ed è una carta che parla di pazienza, la pazienza che ci vuole per guarire, appunto. È anche una carta che parla di un aiuto in qualche modo angelico. Andiamo a vedere di che cosa si tratta nello specifico con i tarocchi. Io vi ricordo che sono letture collettive, è facile che non risuoni tutto. Se non dovesse risuonare nulla o voleste completare il messaggio, potete ascoltare ascendente, segno lunare o Venere. Se non sapete come unire questi tre oroscopi, sotto nella descrizione del video trovate una guida che vi spiega come farlo, il mio indirizzo email nel caso vogliate contattarmi e altri link a video che potrebbero essere interessanti. Allora, partiamo da un fante di denari, un 6 di bastoni, una regina di denari, 4 di denari, la giustizia, tanti denari devo dire, regina di bastoni, quindi 2 regine e un fante, 4 di spade e carro. Dunque ragazzi, partiamo con questo fante di denari. Quando c'è un fante di denari perché potrebbe esserci un nuovo percorso di studi, un nuovo percorso magari di formazione piuttosto che di approfondimento per qualcuno, e abbiamo poi anche un 6 di bastoni. Qui potrebbe essere o che arriva un certo tipo di riconoscimento o un certo tipo di risultato. Normalmente è la carta della vittoria, la carta del successo, la carta di qualcuno che è riconosciuto da un pubblico. Magari anche voi avete un canale su YouTube o sui social. È come se aveste più notorietà, una cosa di questo genere. Abbiamo poi anche la regina di denari e qui ho come la sensazione che, allora, potrebbe essere una persona, però io ho più la sensazione che sia come un vostro, la volontà di arrivare ad un punto di maestria tale da riuscire a gestire al meglio quelli che sono i vostri possedimenti, quelli che sono gli averi che avete già, quello a cui siete attaccato, quello che si è già costruito. Probabilmente è un qualche cosa che non è da molto che sta avendo questo successo. C'è comunque un riconoscimento, se non fosse una questione lavorativa, potrebbe anche essere magari che una persona si è accorta di voi semplicemente, un familiare vi fa dei complimenti che non vi aspettavate e vi dà un riconoscimento, appunto. È come se vi riconoscessero dei meriti. Abbiamo poi questo 4 di denari. Il 4 di denari, come vi dicevo prima, è una carta di attaccamento. È una carta che parla di qualcuno che fa fatica a staccarsi dalla materialità. Lo rivedo anche un po' nella regina di denari e fate attenzione a non farvi assorbire troppo, amici del cancro, dalle cose materiali. Abbiamo poi la giustizia, la regina di bastoni, il 4 di spade, c'è anche un carro, ma le andiamo a vedere poi direttamente con i mini tarocchi. Ripartiamo dalla principessa di denari, ok? Allora abbiamo la sacerdotessa, il mago e un 4 di coppe. Ho la sensazione che qualcuno potrebbe rifiutare un aiuto, potrebbe rifiutare di vedere qualcosa. Fate attenzione, nel senso che quando c'è il mago al contrario le cose non sono mai troppo pulite perché o c'è una difficoltà a iniziare qualcosa o potrebbe esserci
Beh, c'è anche la sacerdotessa al contrario. Diciamo qualche distorsione di ideali, qualche distorsione nel percepire che movimenti dovete fare. Andiamo a vedere 6 di bastoni. Re di coppe è matto. Probabilmente, ragazzi, se questo re di coppe è un capo, è un padre o comunque qualcuno più in alto di voi, ragazzi, vi daranno dei giusti, delle ricompense, dei riconoscimenti. C'è anche il matto è un nuovo impulso di energia, può essere un nuovo incarico, una nuova avventura. Se state aspettando una promozione, potrebbe essere proprio quello che arriva. Andiamo a vedere la regina di denari. Wow, 10 di denari, 3 di bastoni e 8 di spade. C'è qualche cosa che ha a che vedere con i contratti comunque in questa stesa. Perché qui di nuovo il 10 di denari è una carta che ci parla di contratti, è una carta che ci parla anche di aiuti dall'esterno. Io credo che qui potrebbe, potrebbe in effetti ehm, essere presente dentro di voi l'idea di non riuscire a fare quanto voi volete per una questione economica, perché comunque siete attaccati a quello che avete. È un po' come il non voglio investire perché non sono sicuro o sicura che l'investimento funzioni. Andiamo a vedere 4 di denari. Regina di bastoni nuovamente, ce l'avevate già qui. Abbiamo la temperanza nuovamente, un 6 di pentacoli e un imperatore, ragazzi. Allora, qui il consiglio delle carte è di fare le cose in regola. Questo è un 4 di denari, questo è un imperatore che è una carta numero 4. Direi che sì, è una questione economica, potrebbe essere proprio uno scambio commerciale, ci potrebbe essere proprio un contratto. Mi parlano anche di un contratto con diversi zeri, quindi è una cosa importante per molte persone, una cosa che potrebbe veramente cambiare la vita, farvi andare a vivere all'estero, insomma. Ehm, Vi dico, qui è come se doveste capire, vi ripeto, dove investire, perché comunque avete una sorta di attaccamento o a qualche luogo o a qualche questione di tipo materiale che è un po' come se aveste bisogno di lasciare andare per riuscire ad arrivare a questa prosperità di cui ci parlano l'imperatore e il 6 di pentacoli. Andiamo a vedere la giustizia. Fante di coppe e 4 di spade. Ragazzi, io sento che qui vi verrà fatta un'offerta per regolarizzare una certa questione. Potrebbe essere proprio la questione inerente al 10 di Pentacoli. Tenete presente che il 10 di Pentacoli parla di gruppi grossi, quindi possono essere gruppi aziendali come anche gruppi familiari. Se per esempio qui ci fosse una questione di eredità in mezzo, è come se si arrivasse ad un accordo, se si regolarizzassero determinate cose. Cercate di capire che l'imperatore è una carta che esprime un certo grado di rigidità, perché comunque per arrivare dove è arrivato, cioè forza di volontà, senza possibilità di procrastinazione, quindi è una persona che è rigida in quello che fa perché sa che cosa vuole ottenere. Però in questo caso lo sento come se fosse rigidi in riferimento a qualche cosa, appunto, che avete già costruito, che avete già tirato su. Andiamo a vedere la regina dei bastoni. Dieci di bastoni e 3 di spade. Sì, ripeto, è come se qui si chiudesse una sorta di ciclo, si mettesse in regola qualche cosa. La giustizia arriva anche per tagliare quello che non serve più, proprio per rimettere in equilibrio i piatti della bilancia. Anche
temperanza che avevate anche qui, è una carta di riequilibrio, ma avendo un fante di coppe sento che potrebbero farvi un'offerta, come vi posso dire, da non poter rifiutare. Anche perché poi con la regina di bastoni qui, il 10 di bastoni e il 3 di spade, sento che è proprio come se vi lasciaste indietro certi temi. Vi faccio notare che avete 3 di spade qui e 4 di spade, quindi questo momento della giustizia verso fine luglio è il momento ideale per chiudere un certo tipo di percorso e dedicarvi alla vostra guarigione. Mi verrebbe da dire ai viaggi, agli spostamenti. Il quadro di spade parla anche di seminari, di visitare luoghi di culto religioso, di pellegrinaggio, insomma, parla un po' di curare se stessi, anche di riposo. Andiamo a vedere questo quattro di spade. Sette di coppe, sì, è un po' come se avessi bisogno di far respirare pure la testa. E 3 di coppe. Avete bisogno di far respirare la testa, ragazzi, di togliervi da certi pensieri pesanti, ma abbiate pazienza, che è quello che vi dice un po' la carta della temperanza, perché verso fine luglio le cose cambiano. Ok? Va bene, andiamo a vedere Osho che cosa ha da dirvi, che cosa ha da consigliarvi. Ragazzi, qualsiasi tipo di questione burocratica abbiate in ballo con la carta della giustizia normalmente si risolve per il meglio. Ok? Tenete presente che il meglio non è quello che volete voi, che vuole il vostro ego, ma il meglio è il più alto bene di tutti, secondo l'universo, ok? Si parla di giustizia divina. Wow, giudizio, oltre alle illusioni viene chiamata in questo mazzo ed è bellissima perché è un po' come se vi dicessero di trasformarvi da bozzolo a farfalla, ma è quello che andrete a fare perché qui arriverete ad alleggerirvi di certi fardelli. Andiamo a vedere, ok, ancora una, stavo dicendo, celebrazione, 3 di coppe. Quindi ragazzi, tra l'altro ce l'avete anche qui, il 3 di coppe. È ancora girato al contrario perché prima di celebrare bisogna uscire dal dramma, dal trauma, dal tunnel. Perché comunque vi ricordo che qui avete un 3 di spade, qui avete un 4 di spade, quindi voglio dire il passaggio c'è, è per il più alto bene, vi darà la possibilità di alleggerirvi di tanti pesi, vedendo anche il 10 di spade. Però appunto non vi nego che, ragazzi, la temperanza è la carta della guarigione, è la carta appunto che vi dice che c'è qualche cosa da guarire e anche il 4 di spade, quindi si tratta di prima aggiustarsi per poi pensare al futuro. Però comunque c'è la celebrazione, anche qui vedendo comunque il 3 di coppe è come se arrivassero finalmente dei risultati. Andiamo a vedere ancora un oracolo. Ragazzi, non so se l'ho già detto, le letture annuali sono già online, quelli del secondo semestre del 2023, e la promozione è valida fino al 31 di luglio. Se volete sapere di che promozione si tratta, vi consiglio di ascoltare l'oroscopo sull'amore e gli affetti del secondo semestre. Carta numero 21, ripulire, che è un po' quello che state facendo qui. Andrete a pulire certi pensieri pesanti, certe aspettative anche che hanno gli altri, le restituirete al mittente. È una carta numero 21. Poi abbiamo l'isola del tesoro, carta numero 9. Ecco, questa carta è una carta che a me ricorda tanto qualcuno che si porta dietro la casa, il tesoro, ok? Ma per andare verso orizzonti migliori. E poi abbiamo questa carta che è a dire il vero. In effetti qui ragazzi si tratta di tirarvi un pochettino giù la maschera, di rendervi conto, come ci dicevamo prima, di quali sono le aspettative degli altri, basicamente, e che non sono nostre. Gli obiettivi che realmente interessano a noi potrebbero essere diversi da quelli che gli altri si aspettano da noi. Ed è importante comunque riconoscerlo e
Sapete cosa ho notato adesso? Scusate, 1414, la ripetizione di questo numero è proprio particolare, un numero angelico. Cercatelo su internet. Comunque ragazzi, è ora che iniziate a capire, a conoscervi, a capire che cosa è vostro e che cosa invece non lo è. Cari amici del cancro, questo è quello che avevo per voi. Spero che comunque la lettura vi sia stata utile per capire come navigare le energie del prossimo futuro. Potete farmelo sapere con un like, un commento, una condivisione o la vostra iscrizione. Se poi volete anche sostenere il canale attivamente, potete lasciare una donazione o abbonarvi. L'abbonamento è diviso in due fasce di prezzo, quella più bassa è un semplice supporto al canale, con la fascia di prezzo più alta si ha accesso ai video di crescita personale e spirituale. Io vi ringrazio di essere stati qui con me, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!